Musica Sono un po' eforico, sono un po' eforico E mi hanno messo pure le offerte ragazzi, queste le prendiamo tutte Queste le prendiamo tutte Dio, spendo veramente 1000 euro io? No ragazzi, io sto shoppando senza manca sapere quanto sto shoppando ragazzi Non lo nego Abbiamo fatto 1100 euro ragazzi Siamo pronti a chat la prima a spacciuttare Apriamo la prima? Già, sei un po' in alza Ciao mamma Ragazzi è il primo Sei in panico Sei in panico Va bene Tanto queste è a prendere Questo ho visto che lo uso Gitch Gamer quindi lo prendiamo solo per lui Sono un fanboy ragazzi Non ci posso fare niente, sono un fanboy Prendo a sinistra Prendo a sinistra Quando dubbi ragazzi facciamo i sondaggi Facciamo il primo sondaggino Prendiamo la tronca Prendiamo la tronca Oh La siamo per rivellare La riveliamo subito così? Vai, seconda cassa Allora andiamo avanti Vabbè questa Queste sono cose inutile Blablabla Qua prendo la scarica Perché mi serve Uno Prendiamo questi Ma che tanto li uso Barbari scelti tutta la vita E scheletrini tutta la vita Mi dite tutti stregone? Tutti proprio? Va bene Andiamo di stregone Mi serve acqua Aspettate La vedi lunga? Zio sarà lunghissima sta roba Sarà veramente lunga Eh prendo questa Allora Sulle Sulle leggendarie faremo sempre un sondaggio Però era combattuta Eh questa Sinistra e destra era combattuta Però vinto il mago Siamo alla seconda cesta Portate Portate Ah no Ma c'è tutto Ma faccio lo cazzo Andiamo E Prendiamo questi Tanto sono cinque Quell'altro non faceva gagare Prendiamo la torre inferno A meno la Portiamo a un livello decente Ok Andiamo Ma che leggendari di merda Mi stanno uscendo però Mi esce sempre Questo pescatore di merda Anzi Ma prendo il pescatore Vaffancula Così magari non mi riesce più Prendo il gigante qua Massino lavico per noi Facciamo che ogni massino Che vediamo Qualunque sia La leggendaria Lo prendiamo È per il troll È per il troll Per il troll Zio ma io qua non finisco più Che cazzo prendo? Prendo Prendo la destra Comunque perché tanto vince la destra Massino lo che avevo per noi Massino lavico Sì prendo sinistra Prendo sinistra Qua non serve se sondaggio Qua voglio la sinistra io Fulmine Prendo la fulmine Prendo la fulmine Eeeh Qua prendo gli spaccamuro Perché mi piacciono molto di più Del dragone Io Io prenderò la fuorileggia Prendiamo la destra direttamente Vive la figa No Che cazzo Perché non letto quel messaggio Facciamola un po' speed Questa la facciamo speed E Bumbarola Gigante Questa A casa Ah Ah per forza questa Palla di fuoco Sinistra Mi state dicendo tutti sinistra Grazie a Jules dei 51 cheers Ho misclicato Cosa era l'altra leggendaria Non l'ho visto Devo fare la speed Principe di tutta la vita Il sondaggio mi c'è la destra Ok Scegli tutto tu Scegli tutto tu Sceglierà Yaki ragazzi Yaki non sa il gioco Per favore scegli bene Ha scelto bene Ha scelto bene Ha scelto bene Mi sta bene Mi sta bene Eh ma fa un culo Mi stavo bene a sinistra E prendo questo Così lo livelliamo Lo livelliamo a livello 12 Che è fortissimo Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Niente. Oh ma non ci ha dato il domatore? No, non ci ha dato il domatore. Andiamo di destra, andiamo di destra. Grazie mille del supporto che mi avete dato oggi. Siamo stati 17.000 persone che sono veramente tantissime. Vi saluto, vi saluto, vi saluto, ci vediamo domani pomeriggio domani pomeriggio domani sera. Ciao.